gentile rato, fammi compagnia. Ciò che è meglio potessi camminare, col tuo consiglio e la mia fantasia, migliori versi potrò improvvisare. Facili piani, pieni di armonia, al pubblico gentil voglio narrare una tragedia fosca e dolorosa che il manto dell'oblio tiene nascosa. Ai piedi del cimino fresca e ombrosa viene una borgata agricola e ridente che all'ombra del gran monte le riposa nell'estiva stagione della giardente. Viene una famiglia onesta e laboriosa, ricca di beni no ma possidente d'un piccolo potere che distava 2 miglia dal paese dimorava. Il padre Federico si chiamava, la moglie Assunta, la figlia Angelina, il figlio che con essi lavorava, Giuseppe a nome da Sarammattina. Ognun contento la vita passava, vita sana, gentile, contadina. Quando Cadigherar venne la guerra, l'Italia, la Francia, l'Inghilterra. Parte Giuseppe e fra le braccia serra, nel partire la sua dolce madre e nel lasciare la nativa terra, l'ha diato la sorella al caro padre. Dolente tanto parte per la guerra, senza entusiasmo raggiunge le squadre, con la pena profonda nel suo cuore, pensa ai suoi cari pieni di dolore. A casa resta il vecchio genitore, con la moglie e la figlia sempre in pianto. Passano i giorni nel cupo timore, per l'assenza del figlio amato tanto. Pregando la Madonna col Signore, e del suo figlio il protettore santo, che l'assistesse la notte col giorno, e sano e salvo facesse ritorno. La guerra in furia nel teatro adorno, di sangue umano la sorte declina, dell'armata italiana in questo giorno, sbandata inerme se ne va a ruina. Giuseppe pure nell'ardente forno, dell'immane tragedia lo destina, unito agli altri nel malvagio sentiero, sarei schiavo in Germania prigioniero. Il tempo passa a casa col pensiero, rivolto al figlio dalla dubbia sorte, senza notizie più da un anno intero, passato invano credono alla morte. Del caro figlio suo a tutto un mistero, piange la madre unita al suo consorte, piangono afflitti, si dispera invano per la sorte del figlio suo lontano. E la sorella piange il suo germano, quando ecco ormai la fine della guerra, che l'esercito franco-americano coadiuvato da quello d'Inghilterra. Mettono in rotta il soldato alla mano, costretto a forza nella propria terra, a trattare la resa che firmata fu senza onore e incondizionata. E così furo dall'invita armata i prigionieri nostri liberati, dalla dura prigione che fiaccata aveva la volontà i nostri soldati. La speranza ritorna inaspettata ai genitori dei figli ignorati, che di nuova speranza tutti presi il ritorno dei figli tanto attesi. Cominciano a arrivare nei paesi molti soldati dalla lunga via, stanchi, affamati, si manerano arnesi, che moribondo ognun sembra che sia.
molti dal male, dalla febbre presi, sul ciglio della strada in agonia, restano inerti alla morte lasciati, d'ogni umano soccorso abbandonati. Ritorno ai genitori disolati, che notte e giorno vanno a domandare a tutti i prigionieri ritornati se del suo figlio notizie sa dare. Nel mondo tante genti disgraziati che del dolore altrui san profittare, di notte tempo ignoti malandrini gli rubano un vitello e più gallini. Sdegnato il vecchio avvisa i contadini che di notte nessuno ha il suo potere, senza preavviso varcare i confini, senza del suo consenso il suo volere. Così sicuro che tutti i vicini sono avvisati come di dovere, tutte le notti se ne sta in agguato per sorprendere il ladro scellerato. Di potente fucile il braccio armato, l'umana preda attente il contadino, dallo spirito maligno tormentato che lo rendeva barbero assassino. Del caro figlio da lui tanto amato, ma quando cieco ti rende il destino, fuggire non si può la propria sorte, predestinata è la vita e la morte. Una notte fatale, scura e forte, nel firmamento non brillano stelle, di nero mando la suprema corte, coperta e tutta priva di fiammelle. Regna dovunque un silenzio di morte, tormentato dall'angelo ribelle, sta in guardia il fero vecchio senza cuore, come la fiera attende il cacciatore. Quando ecco senti in solito rumore un'ombra d'uomo gli apparire vicino, con la man ferma pieno di rancore, spara due colpi il folle contadino. Entrambi i colpi raggiunsero il cuore del triste sconosciuto pellegrino, che senza lamentarsi il disgraziato cadde terra trafritto e fulminato. Ai padre e non più padre scellerato, al proprio figlio la tua stessa mano, nel contatto del corpo insanguinato, non ti tremò l'ira di sé insano. Di caldo sangue ancora tutto bagnato, trascina il corpo il vecchio disumano, ai piedi di una pianta e vi scavava, profonda buca poi la sotterrava. Soddisfatto il crudele ritornava sul proprio letto ove la mesta madre, del tutto ignora il sommo Dio pregava che ridasse il suo figlio al caro padre. Novella cuba l'aspetto sembrava, com'è? Che le membra del figlio, che le membra del figlio, povera donna certo non pensava, povera donna certo non pensava. Povera donna, certo non pensava che le membra del figlio sulle giadre, nel freddo grembo la morte le serra, l'orde di sangue nella cruda terra. Se fosse stato almeno ucciso in guerra, poi in prigionia era morte onorata, morire innocente nella propria terra, da lui più volte pianata e sospirata. Ecco il rimorso, la coscienza afferra dell'assassino che tiene celata la barbera tragedia disumana sotto il passaggio di una settimana. L'ottavo giorno una zia lontana venne il nipote in casa a visitare, tutta festante nell'aspetto strana, un'altra voce incominciò a parlare, dicendo la speranza non è vana, chi fiduciosi in Dio sanno aspettare, così il vostro Giuseppe è ritornato, prima sono stata io corvaciato. Ricordo il momento che è arrivato,
fu in casa mia, sembrava un pellegrino, tanto era stanco, debole e affamato, che piangere mi fece poverino. Dopo che ebbe bevuto e ben mangiato, trattener non si volle man cammino, si mise forte il desiderio aveva di rivedervi prima che poteva. Nel sentir quel parlare il vecchio pareva che volesse morire disgraziato, pallido in volto si lo sguardo volgeva dove era il suo figliolo sotterrato. Poi subito di corsa si metteva verso il sepolcro da lui edificato e si mise a scavare con le mani la smossa terra come fanno i cani. Quando che gli apparirono i membri umani e riconobbe che era il proprio figlio, da lui assassinato rimani senza parola e senza batter ciglio. Poi tormentato da pensieri insani corre in casa quell'arma da dipiglio e con calma graciale si puntava, le canne al cuore in colpo si sparava. Il colpo giunse al cuore e lo freddava, così morì l'assassino incosciente, l'addolorata madre che gridava, del tutto ignora, del tutto innocente. Novella cupa l'aspetto sembrava, tanto rimase misera e dolente, pien di atroce dolore e di sconforto, nel rimirare l'uno e l'altro morto. Poi forsennata e senza alcun conforto, il caro figlio per nome chiamava, dicendo figlio mio come sei morto, chi fu la belva che ti sotterrava, chi fu il crudele che mi ha fatto torto, poi quel freddo cadavere abbracciava e stringendolo forte al proprio cuore, l'addolorata madre anche l'amore. Questa triste tragedia viene d'errore, distrutta tutta quanta una famiglia, che a testimonio folle dal dolore, rimande morti la sorella e figlia. Colpa del fato del rio genitore, del perfido destino che consiglia gli umani menti a divenir brutali e commettere fatti empi e mortali. Gentil lettori, versi miei sellali non hanno per librarsi all'era pura. Giudici lascio a voi se bene o male, fatti son giusti nella loro misura. E tu, signor di mille acuti strali, un'altra volta a leggere procura il grave carco al mio fragile legno, se del tuo grande aiuto ti son degno. Bravissimo! E la voce nostra. Bravo, bravo, bravo! Noi ce la facciamo neanche a leggerla!